Andrei a sali! Andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali! Andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali! Andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali! Andrei a sali, andrei a sali, andrei a sali! ma via con un bel passo 212 sono venuto hai vedo 8 a prendere 417 Andrea con il vestito piccolo taglia a due con piccoli il suo io io ma in l'00 i i o i Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.